Toffata! E va là, e va là. Eh, però l'ha presa. Adesso la mangiamo. Ho fatto bene tirare ogni tanto, fa bene. Eh, ma non poteva fare bene. Ma no, ce l'aveva già addosso. No, no, tirare a zig ha fatto bene. Bravo! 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 Allo Giovi. Allo Giovi. Vai di qua, dai, vai, da solo, mangia ancora, mangia la mano, fa sottomano lui. Non ragiona proprio con il cervello, fa un palleggio e poi si ferma con l'uomo addosso. Gravato! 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 Oh! Oh! Grazie a tutti. Grazie a tutti.